In occasione di un suo recente concerto, Blanco ha colpito tutti con un gesto che ha visto protagonista anche la sua fidanzata. Continua a mietere successi il giovane vincitore del Festival di Sanremo 2022 che insieme a Mahmood ha conquistato il cuore del pubblico con brano Brivi. Lui è Riccardo Fabriconi in arte Blanco, rapper che negli ultimi anni è riuscito ad imporsi sulla scena musicale italiana e del quale sentiremo parlare. Sempre seguitissimo sui social, ultimamente aveva fatto preoccupare i fan con l'annuncio dall'ospedale della sua mancata partecipazione ad alcuni eventi a causa di un incidente che lo avrebbe costretto ad una pausa. Per fortuna, però, per il talentuoso cantante originario della provincia di Brescia tutto si è risolto in tempi brevi e infatti dallo scorso 1 luglio è tornato ad esibirsi dal vivo per la gioia. Anche sabato 9 luglio è salito sul palco per cantare. Riccardo era tra gli artisti attesi al Collisioni Festival di Alba, in Piemonte e durante la sua performance ha fatto un gesto che il pubblico presente. In effetti Blanco ci ha abituati alla sua spontaneità quando è sul palco ed è anche per questo che le sue esibizioni riscuotono tanti consensi. Guardate cosa ha fatto ora, Blanco si esibisce con una sua canzone e fa un gesto particolare, centra, reduce dal successo del suo ultimo singolo intitolato Nostalgia, brano dalle tinte malinconiche che rivelano la sua grande sensibilità di artista. Blanco era intento a cantare sul palco del celebre festival la canzone, ma ecco che, proprio nel bel mezzo dell'esibizione, ha lasciato il palco tra lo stupore dei presenti e come è solito fare si è avvicinato ai fan che erano in completo delirio per e non è tutto. Ha poi colpito tutti ciò che ha fatto per la sua fidanzata Martina Valdés della quale vi abbiamo parlato in un nostro articolo e corso verso di lei e le ha dato un romantico bacio provocando la reazione del pubblico che in coro ha gridato belli. Anche in passato il cantante ha avuto attenzioni del genere per la sua attuale ragazza. Tempo fa le dedicò dal palco la canzone Afrodite per poi darle un dolcissimo bacio su. Prima che nascesse la loro storia, pare che Fabriconi e Martina si conoscessero già, stando a quanto ha rivelato di più TV, lui l'avrebbe incontrata quando giocava in una squadra di calcio di Desenzano del Garda, città di cui la voi vi sareste aspettati tanto romanticismo dal giorno.